Sfoglia L'innocente Ingano Su steli arcigni Come spine di rosa Smania di certezza avvinghia Come rami Legnosi E contorti Di un glicine dai pesanti grappoli Sveglia L'erba Flessuosa Il brio Degli stami E i pistilli Polline Al vento È un sogno D'amore Delicato Come anemone Che si abbandona Mentre vola Delisiantus Il profumo Spoglia La peonia Ogni vergogna Irresistibile Bellezza Del narciso Nostra Sono gioielli Esotici I fiori Di visco Fugace Incanto Tra i capelli intrecciati Stretti Come corpi appassionati Sbaglia Sbaglia Chi sveste la corolla Ma se davvero Mami Non raccogliermi Sbaglia Sbaglia Grazie a tutti. Grazie a tutti.